Ciao! Uh, ciao, persona apparsa sulla mia tartaruga. Sono Ipazia. L'astronoma della Grecia Antica. Beh, non sono lei. Mi chiamo così in suo onore. Immagino sia più sensato. Io sono Orion. La costellazione. Sì, che per me non assomiglia a un cacciatore, ma più a... un robot che aspetta un abbraccio. Sì, l'avevo sentito. Sai dove siamo? In Europa da qualche parte? Non lo so. Oh no, sono lontano da casa. Ho rovinato tante cose stanotte. Lo so, ho seguito la tua storia. Davvero? Sì, senza la notte le persone non possono dormire. E senza il sonno tutti impazziranno. Non possiamo permetterlo! Ecco perché sono qui. Ho un'idea su come far tornare tutte le entità notturne di nuovo. Sul serio? Qual è la tua idea? Ho scritto una poesia che potrebbe aiutare. Mi manca la notte, ora che è sparita. E che abbiamo solo luce nella vita. Non so, non credo aiuterà. Continua. Mi manca la notte che non arriverà. Anche se ad altri fa gridare urrà. Mi manca la notte perché è come me. E quando è buio, io mi sento un re. Credo che il mondo sia troppo luminoso. Troppo rumoroso, troppo egoista e litigioso. Un possibile evento apocalittico sta creando un'emergenza climatica, con conseguenze catastrofiche in assenza dell'oscurità. Ah, non lo avrei mai immaginato così. È colui che è silenzioso, non viene ascoltato. È colui che è goffo, da tutti viene cacciato. Ammetto che inizi a minare la fiducia in me stesso. Credevo che la quiete fosse assenza di suono. Ma è lo spazio che piccoli suoni ti dà in dono. Credevo che il buio fosse assenza di luce. Ma è il luogo dove ogni stella riluce. La quiete, il buio, i sogni mi accoglievano. Lì ero al sicuro, in un mondo dove mi rifiutavano. Ora che sono spariti, mi manca la notte. Ora che con la luce non è mai mezzanotte. Sei una poetessa? Sì, lo sono. È bellissima. Grazie. Dobbiamo riportare la notte nel mondo. Ma buio è... è morto. Non possiamo crearla senza di lui. Ma non lo è. Buio è ancora vivo. È nei tuoi ricordi. Ma l'unica che può accedere ai tuoi ricordi è... Sogni! Ci serve il tuo aiuto, sogni. Ci servite tutti voi. L'intera squadra. Ricorda, se muori nel sogno, muori nella vita vera. Insogna! Che c'è? Sto facendo il mio lavoro! Sto facendo il mio lavoro! Grazie a tutti.